Non solo gas a discarico, cammini caldaie, all'aria cattiva delle nostre città contribuisce anche il consumo dell'asfalto, degli pneumatici e dei freni delle auto. Secondo una recente revisione di 99 studi internazionali, a breve pubblicata su bollettino dell'Organizzazione Mondiale della Sanità e coordinata da Fulvio Amato, ricercatore del Consejo Superior de Investigaciones Científicas di Barcellona, le micropolveri che si staccano dall'asfalto, dalle gomme e dai freni che si depositano sul fondo stradale contribuiscono a circa la metà dell'inquinamento da traffico automobilistico. Il tubo di scappamento degli autoveicoli incide per il 50% nella produzione delle polveri sottili da traffico, ma l'usura soprattutto di freni, asfalto e pneumatici influisce per il restante 50%, osserva Sergio Arari, co-presidente del seminario e direttore unità operativa di Pneumologia Ospedale San Giuseppe di Milano. La fabbricazione delle pastiglie dei freni e degli pneumatici coinvolge molti prodotti chimici tossici, da metalli pesanti, fra cui rame, zinco, ferro, manganese e antimonio, a resine fenoliche, a idrocarburi, policiclici, aromatici, fino a composti plastificanti. Un mix sporco di sostanze tossiche che possono contribuire all'incremento degli attacchi di asma in bambini e anziani. Inoltre, la polvere degli pneumatici non solo può incrementare le allergie generiche, ma essere causa anche di quelle specifiche, perché la gomma con cui sono prodotti deriva da una combinazione di lattici naturali e gomme sintetiche da derivati del petrolio. Entrambi questi componenti possono indurre allergie e quella del lattice è particolarmente diffusa. I numeri dello smog dicono di 9 milioni di morti premature ogni anno. Nel mondo, 790.000 in Europa, 81.000 in Italia, secondo gli studi epidemiologici del Global Burden of Disease e del World Health Organization. Per ogni metro cubo d'aria, un aumento di 20 microgrammi di PM comproduce un aumento dell'1% delle morti da tutte le cause e 136 morti ogni 100.000 abitanti ogni anno in Italia, mentre ammontano a circa 3 miliardi di euro i costi d'aria cattiva per le malattie respiratorie. Grazie! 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 Grazie a tutti.